Ok, ciao a tutti. Scuola media superiore oggi, ovvero gli ultimi anni di scuola obbligatoria. La scuola obbligatoria dovrebbe arrivare fino ai 16 anni, in teoria. In pratica, se si fa liceo o qualsiasi, non qualsiasi, molte delle altre scuole che è possibile frequentare, scuole superiori, si arriva fino ai 18-19 anni. Infatti le scuole superiori vanno dai 14 ai 19 anni in generale. La scuola superiore si divide in liceo, istituto tecnico ed istituto professionale. Ognuno di questi offre un diverso percorso di studi e ogni ragazzo, dopo aver fatto le medie, ne può scegliere uno che ritiene più interessante o più adatto a se stesso o comunque uno a cui viene indirizzato dagli insegnanti delle medie magari. Il liceo quindi può essere artistico, musicale, scientifico, classico e di scienze umane o anche linguistico. L'istituto tecnico può essere di economia, di tecnologia e di servizi tipo agricoltura o altri tipi di studi, grafica, arte e simili. Gli istituti professionali invece si dividono nel settore dei servizi e industria ed artigianato. Gli istituti professionali sono molto più pratici rispetto agli altri tipi di istituti e ai licei, dove è più studio teorico e poco pratico. L'istituto professionale prevede molti mesi di stage o tirocinio in cui gli studenti imparano le cose che poi andranno a fare nel momento in cui finiranno l'istituto e si prepareranno a lavorare. È molto facile che le ditte presso cui fanno tirocinio poi li assumano una volta che hanno la maturità, cioè hanno finito il percorso di studi in maniera positiva. Allora, come uscire dalla scuola superiore? Il punto principale di tutto. Diciamo che, soprattutto per quel che riguarda i licei, almeno in passato, quando andavo anche io, ma credo che valga per tutti gli istituti superiori, gli ultimi 3 anni, in base alla media dei voti presi durante l'anno, si riceve un bonus, praticamente un tot di punti, un punteggio, e alla fine di questi ultimi 3 anni questo punteggio ci aiuta viene aggiunto, viene poi passato al punteggio che si ottiene alla maturità, cioè dopo gli esami scritti e orali della maturità. La maturità è l'esame finale dopo i 5 anni di scuola. Se uno finisce prima non ha in mano la maturità, ma solo il diploma di scuola media. E in molti casi è più difficile trovare un lavoro, anche se ultimamente non è vero. Comunque. Come per alcuni casi è più difficile trovare lavoro con un voto più basso di maturità rispetto a uno più alto. Anche in questo caso non è vero, anche perché poi, voglio dire, la scuola si studia, ma si è obbligati a studiare, magari anche cose che non ci interessano o che vengono spiegate male da alcuni insegnanti. E lo dico, arrabbiatevi pure, cari amici insegnanti. È così. Alcuni non riescono a mandare, a trasportare la loro passione per quello che fanno ai ragazzi e questo incide molto sulla capacità di attenzione e la voglia di studiare del ragazzo. Quindi una volta usciti da scuola magari possono diventare anche chi esce con un voto molto basso in realtà è portatissimo per il tipo di lavoro per cui si candida o che vuole fare. Quindi la scuola non vuol dire granché secondo me, cioè il voto con cui si esce da scuola è relativo. Però vabbè, diciamo che in molti casi era
è da sempre visto come un punto in più quando si vuole andare a lavorare. Dettagli, sempre dettagli per la scuola italiana. Comunque, dicevo, la maturità. La maturità consiste di un esame, di 3 esami scritti e un orale. Mi sembra ci sia l'esame di italiano, quindi il tema. Poi ogni scuola, a seconda del proprio indirizzo, ha una diversa prova, seconda prova. Per esempio al liceo scientifico c'è matematica, al liceo classico uno tra greco e latino e al liceo musicale mi sembra si porti uno strumento, non sono sicura. Al liceo linguistico una delle altre lingue che si studiano, non so se l'inglese ma dubito, penso più una delle altre lingue e sto ipotizzando, quindi non uccidetemi. E niente, poi c'è l'esame più generale con diverse materie e non sono sicura sulle invalsi, se è tipo il terzo scritto o se cambia qualcosa. Ditemi. Comunque sia, sono le altre materie e con una domanda per ogni materia a cui rispondere. Anche qui c'è la tesina che si può portare, l'orale, all'orale ovviamente. L'orale appunto parte con la descrizione della tesi, la presentazione della propria tesi, in cui si uniscono diversi argomenti trattati durante gli anni e vengono presentati tutti insieme, in modo da creare un filo logico, un po' come gli altri anni, come alle medie, come alle elementari intendo. Al liceo avevo portato un argomento bellissimo, ma era molto interessante secondo me, la pena di morte. Avevo parlato in storia della nascita della pena di morte e come era affrontata e cosa comportava, anche da un punto di vista delle diverse religioni. E poi avevo portato di fisica il circuito elettrico, ovviamente, con la sedia elettrica, e di italiano il Leopardi, con qualche poesia molto allegra delle sue, e poi non mi ricordo più le altre materie, ma probabilmente qualcosa di Dickens, in inglese, e non mi ricordo. Decisamente ho rimosso anche qua. Ovviamente al liceo ci sono almeno 2 materie, 2 lingue straniere obbligatorie, come alle medie adesso credo, ma al liceo sono sicura, e c'è inglese e un'altra lingua, che inglese viene fatto dalle elementari, anzi dalla materna in avanti, mentre ai miei tempi non era così, c'era solo inglese o un'altra lingua straniera. Solo alcune sezioni della nostra scuola avevano 2 lingue straniere e si poteva scegliere comunque. Adesso è obbligatorio farne 2 lingue straniere. La seconda è a scelta ovviamente. Quindi finito l'orale, dopo gli scritti si ha un altro punteggio. Tornando ai punteggi, dopo gli scritti un punteggio, dopo l'orale un altro punteggio, la somma dei punteggi dei 3 anni, degli scritti, dell'orale e della maturità dà praticamente il voto con cui si esce dal liceo o dalla scuola superiore in generale. E questo è il percorso più difficile dell'universo. No, vabbè, Giochi senza frontiere, insomma, per chi sa a cosa mi riferisco. E la commissione sì, del liceo è solitamente una commissione esterna, cioè vengono insegnanti da altre scuole nella nostra sezione e ascoltano ci interrogano per l'orale alla fine. In alcuni casi è capitato che in alcuni anni ci fossero gli insegnanti interni, cioè i propri insegnanti, e solo il presidente di giuria esterno di un'altra scuola. Qualcuno fortunato non aveva il presidente di giuria mentre faceva l'esame in aula, altri invece ce l'avevano. Io sono stata molto molto fortunata, lo ammetto.
avevo i miei insegnanti e nessun presidente di giuria. Avevo chiesto però ai miei compagni di non entrare durante l'orale, perché si poteva scegliere di avere pubblico oppure no. Io avevo chiesto magari di no, ma i miei compagni ovviamente sono entrati non appena mi sono seduta sulla sedia. E quindi, vabbè, no, è stato divertente perché mi sono girata tipo, ma che cavolo fate? E però poi mi sono messa a ridere e vabbè, lasciamo perdere. È stato divertente alla fine. Ricordarlo ora è divertente. Prossimo video con l'ultima parte, ehm, perché non c'è solo questa tipologia di scuola superiore, ce n'è anche un'altra. E ora ve la dico.